stop you crying, it's a sign of the times. Contarina, la società trevigiana di gestione dei rifiuti, per il 10° anno ha aperto le porte al pubblico. 1300 persone lo scorso fine settimana hanno visitato l'impianto di compostaggio a Signoressa di Trevignano, riaperto dopo la chiusura di 2 anni per lavori di ampliamento e ristrutturazione. Aperto anche il centro di valorizzazione e riciclo dei materiali a Lovadina di Spresiano, dove un nutrito gruppo di amministratori comunali ha potuto assistere alle varie fasi di lavorazione dei rifiuti. Noi rappresentiamo i comuni, 49 comuni, qui è un'azienda pubblica che rappresenta i cittadini di questi comuni, i primi nostri interlocutori sono gli amministratori, per cui è importante che ci siano loro che capiscono dall'interno cosa si fa. Mi sto rendendo anche conto che siamo guardati con molto interesse da fuori, delegazioni che vengono anche dall'estero, l'altro giorno c'erano alcuni israeliani per dire, per cui effettivamente da fuori noi non ci rendiamo neanche conto forse qui di avere un'eccellenza. Ci proponiamo al nostro pubblico, ai nostri utenti, che devono sapere cosa succede del materiale che loro separano e quali sono gli utilizzi che ne facciamo per essere ancora più motivati nelle scelte e nei comportamenti che hanno reso grande il nostro territorio nella raccolta dei rifiuti fino ad oggi. E proprio a Spresiano c'è l'impianto di trattamento del secco non riciclabile, quello di selezione del multimateriale e l'impianto sperimentale di riciclo dei pannolini, proprietà di Fater SPA, una tecnologia unica al mondo. Tanta curiosità da parte dei bambini presenti alle visite guidate. Da sempre Contarina pone attenzione ai più piccoli, proponendo tante iniziative. La presenza nelle scuole, la sensibilizzazione che viene fatta è colta sempre con interesse dai bambini, gli scolari, diciamo, quelli in quell'età lì, perché siamo sicuri che poi queste sensibilità le trasmettono a casa, ai genitori, alle persone più adulte. I cittadini hanno potuto vedere anche i diversi mezzi impiegati per l'esecuzione dei vari servizi di raccolta e di pulizia del territorio. L'attività principale oggi è nella modifica delle flotte, sono 450 mezzi che girano tutti i giorni, quindi portare un inquinamento minore è il nostro scopo principale, quindi stiamo trasformando tutta la flotta a alimentazione a gas metano. E poi dobbiamo ragionare su quelli che sono quei rifiuti più problematici come il rifiuto secco e per questo stiamo ristrutturando completamente l'impianto. Un'edizione molto speciale per Contarina, che tra l'altro quest'anno festeggia i 30 anni dell'azienda.